diverse interviste raccolte nel corso della ricerca abbiamo incontrato vari riferimenti ad alcuni portali di cui sono protagonisti le seconde generazioni di immigrati cinesi, albanesi, rumeni, arabi. Ecco, qui vi ho messo in queste slide alcuni di questi, ma ce ne sono anche altri, ce ne sono anche molti di più, ma almeno questi, a chi di voi ha delle curiosità nei confronti delle culture che essi rappresentano, è un consiglio, andateli a vedere, andateli a percorrere. È un'occasione di formazione per gli insegnanti, per gli educatori, per coloro che lavorano nel terzo settore. Perché dico che non è solo un convegno? Perché c'è una parte parlata dove ci sono delle relazioni, dove vengono riportati i risultati di ricerche, ma poi c'è tutta una parte proprio riservata e dedicata ai gruppi, alle associazioni, ai centri culturali, perché veramente credo, e io non è che lo dico ora ma l'ho scritto nei miei libri, veramente se è possibile formare un pensiero interculturale lo si forma tutti insieme, perciò scuola, amministrazioni ma anche centri di volontariato, associazioni, centri culturali, perché deve essere qualcosa di diffuso. Va bene, allora io sono delle ACLI, le Associazioni Cristiane Lavoratori Italiani. Abbiamo diversi progetti di cooperazione e di volontariato sia all'estero che in Italia, in diversi paesi, e qui si vedevano alcune immagini di questi progetti sia in Bosnia, in Albania, in Kosovo, in Kenya, in Mozambico, quindi in diverse aree del mondo. Siamo qui appunto perché all'interno di uno dei progetti che seguiamo proprio con Edna, con la sua associazione in Italia, qui a Bruzzano, in un quartiere di Milano, abbiamo incontrato la professoressa Giusti della Università Bicocca che ci ha proposto di partecipare a questo evento. Per noi è importante per creare legami e rapporti anche con altre associazioni. Mi chiamo Edna Abdurrahman, vengo dalla Somalia, la mia associazione si chiama AMEB, significa proprio la parola aiutiamo mamme e bimbi. L'associazione lavora sia in Italia che in Somalia, come vedete alcuni progetti che seguiamo alla Somalia, per noi è molto importante di non sostituirsi mai le persone, cercare di dare una mano e che poi siano loro a portare avanti sul sviluppo della Somalia. Mentre in Italia, viviamo in Italia e quando si parla all'interno dell'intercultura è giusto che ci siano le varie culture e le culture da dove iniziano? Iniziano a convivere insieme all'interno delle scuole, ecco perché noi siamo presenti all'interno della scuola e cerchiamo un po' di fare un confronto diretto sulle varie culture. Abbiamo conosciuto apposta Maria Angela Giusti, la professoressa, che è venuta a fare un intervento all'interno della nostra scuola dove lei ha parlato un po' con i genitori, gli insegnanti ed lei è partita da lì, ci ha invitato a partecipare, ma perché ci deve essere il confronto diretto tra le varie culture, non a livello teorico ma anche a livello pratico. Perché se facciamo intercultura solamente a scuola e poi i ragazzi al di fuori trovano il nulla oppure trovano atteggiamenti razzisti, beh, quello che facciamo a scuola viene vanificato in qualche modo. Ecco perché tutta la sessione iniziale, diciamo tutto lo spazio iniziale qui in Università Bicocca è riservato proprio a 20 associazioni, istituti, centri di ricerca, fra cui anche il centro di ricerca di istituto italo-rumeno. Io ho avuto fra i miei studenti in tesi negli ultimi anni diverse studentesse rumene e nelle aule, nei gruppi, io insegno pedagogia interculturale, ragazze straniere e ragazzi stranieri sono sempre più numerosi, io dico per fortuna, vuol dire che la progressione diciamo nel sistema scolastico prosegue, non si ferma. Il nostro centro culturale italo-romeno di Milano ha accolto con entusiasmo questa bella iniziativa, un'iniziativa avviata dall'Università Bicocca di Milano, dal Dipartimento di Scienze Umane. Quindi è una giornata del dialogo e della conoscenza degli altri, sono presenti altre comunità straniere che vivono a Milano, sono realtà interculturali, quindi abbiamo pensato che anche la presenza della nostra comunità, ma una presenza culturale con i progetti che le presentiamo al pubblico, di essere proprio di interesse per tutti quelli che ci sono oggi presenti nella giornata interculturale. Scambio di cultura significa conoscersi meglio e attraverso la conoscenza reciproca si può arrivare a un incontro e quindi un dialogo e
un mescolarsi, un vivere insieme, un costruire insieme nuovi significati attraverso la conoscenza reciproca. I paesi presenti, dunque faccio riferimento agli ultimi anni, gli ultimi 2-3 anni, il mio corso è un corso molto numeroso, sono 300-350 studenti e sono rappresentate soprattutto, devo dire, ragazze arabe, moltissime ragazze, qualche ragazzo albanese e molte ragazze rumene, devo dire non ragazzi rumeni, moltissime ragazze rumene e poi naturalmente ragazze che arrivano anche da altri paesi, ci sono delle ragazze indiane, ma sono, come dire, in quel caso sì, proprio casi singoli, casi isolati. Mi chiamo Lazar Oanja, responsabile, presidente dell'associazione Arci Mohamed Dama e compagnia di danza. Mohamed Dama esiste da un paio d'anni, che in Camerun, dove abbiamo la sede, che è a Milano. Mohamed Dama si occupa di interculturalità, della ricerca culturale. E oggi, parlando della giornata d'oggi, la giornata d'oggi ci ha permesso di cambiare con le altre associazioni e di scoprire, conoscere gli altri e condividere i nostri pensieri e cambiare i contatti. Mohamed Dama in sé lavora sul mondo educativo, il mondo sociale e in più fa un lavoro sul territorio, come io dicevo prima, non soltanto la parte fisica, fa anche la parte antropologica e dove apportiamo un lavoro di ricerca da tanti anni. Noi lavoriamo con l'arte, in particolare nella forma della danza, della musica e del teatro. Lavoriamo per una contaminazione di forme e stili artistici provenienti dalla tradizione del Camerun, contaminandola con invece stili più contemporanei. La scuola ha una normativa che riguarda l'intercultura tutto sommato abbastanza recente, si comincia a parlare di intercultura nella scuola italiana a metà degli anni 90 e per quanto riguarda l'università anche si può parlare di una progressione, dunque di una presenza, di un'attenzione nei confronti dei ragazzi, degli studenti stranieri particolarmente evidente, proprio direi a partire dal 2000, proprio a partire dal 2000. Io sono qui in Università Bicocca dal 99 e progressivamente proprio nel 2000 ne avevamo, io sto parlando sempre del mio corso, erano 3-4, ora sono veramente molti di più. Buongiorno, sono Paolo Castelletti, presidente dell'Associazione Psicologi per i Popoli nel Mondo, che è nata nel 2008 con l'obiettivo di promuovere il benessere psicosociale e la salute mentale per i popoli e le comunità del mondo. L'associazione ha due aree fondamentali di intervento, che sono l'area cooperazione internazionale e emergenza internazionale e l'area multiculturalità e psicologia transculturale, che si occupa dei temi relativi ai migranti, alla migrazione, all'integrazione e all'intercultura. Nell'area di cooperazione internazionale lavoriamo in diversi paesi, fra cui l'Albania, la Repubblica Democratica del Congo, Haiti e la Repubblica Dominicana, e abbiamo diversi contatti con associazioni simili alla nostra sparse nei vari paesi, soprattutto in Africa, dove la psicologia e l'intervento psicosociale sono ancora all'inizio. Rispetto ai nostri programmi in Italia, nel territorio nazionale, lavoriamo soprattutto a Brescia, nella provincia di Brescia, dove abbiamo una sede operativa e dove si sviluppano degli interessanti progetti riguardanti i rifugiati e riguardanti il supporto psicosociale a persone in situazioni di vulnerabilità.
Sono Giorgio Reali dell'Accademia del Gioco Dimenticato di Milano alla Fabbrica del Vapore. Noi insegniamo ai bambini un po' di tutta la regione, ma anche fuori, a costruirsi i propri giochi, e in particolare abbiamo in mente di fare le Moneliadi alla Fabbrica del Vapore, invitando i bambini a giocare con le biglie e con i tappi. Ci sono tappi di stoffe, di legni, è tutto costruito con qualcosa che i bambini possono trovare nei boschi, oppure con scarti industriali, oppure il riciclo dei bar. Il sito è molto facile, che è giocodimenticato.it, e naturalmente un po' dappertutto. Negli esempi che vi ho portato il senso di coesione si è visto e si è rafforzato. Forse queste possono servire da serbatoio di idee per gli insegnanti, per gli educatori, per le scuole. Osservare, ascoltare, narrare, collegare, creare collegamenti, riflettere, sostenere attraverso politiche di empowerment, agire insieme, mettere in relazione soggetti, culture, mondi. È questo il compito che compete a tutti noi che ci occupiamo di educazione e di formazione. Grazie.